2 giorni, sabato notte, diciamo così, sabato mattina, sabato notte, che abbiamo già numerose richieste di intervento. Penso che le condizioni meteo le avete viste tutte quali sono state. Stavolta essenzialmente è stato il vento a creare più problemi che l'acqua. Infatti l'altra sera ci sono state raffiche di vento molto violente, per cui dai pali della luce a insegne pubblicitarie ad alberi, tegole e grondaie hanno creato 1000 problemi. La situazione in questo momento si sta un po' stabilizzando, almeno diciamo così, abbiamo parecchi interventi in coda, però tutto sommato stiamo cercando di smaltirli e non ci sono altre richieste che si aggiungono. Gli interventi più significativi in questo momento siamo ad Acireale, all'interno di su una strada abbiamo una piccola voragine, stiamo verificando che situazione c'è anche sotto, e poi numerosi interventi in coda sempre per grondaie, alberi pericolanti e tutto quello che avete visto anche voi in questi giorni che c'è su Catania. Oltre a chiedere personale da altre sedi provinciali, abbiamo tenuto in servizio il personale smontante questa notte, personale che ieri sera alle 8 doveva andare a casa, è rimasto in servizio ed è andato via stamattina.